Preghiera della sera La notte è scesa molto presto. I giorni si accorciano, mentre la speranza del Natale cresce. La luce giunge sempre dalle tenebre più profonde. Mio Dio, fa che questa certezza non mi abbandoni mai, che io non giunga mai a pronunciare un giudizio sugli uomini perduti e sulle situazioni più disperate. Amen Grazie